Il prossimo si intitola Ninna Nanna di Antonistene, un canto che probabilmente il pubblico conoscerà perché è stato interpretato anche questo da altri protagonisti della musica isolana. Questa Ninna Nanna è un rifacimento colto di una più tradizionale Ninna Nanna che si va però ad inserire nel contesto del mondo agropastorale sardo della prima metà del Novecento, epoca nella quale visse il poeta Antioco Casula, poeta desulese, meglio conosciuto come Montanaru, lo pseudonimo con il quale firmava le sue poesie. Sono 7 strofe con un schema particolare di rime incatenate che si prestano particolarmente ad essere accompagnate dalla musica del canto e del ballo sardo. Oggi presente in quasi tutti i repertori dei cori polifonici della Sardegna e non poteva mancare in questa serata questa Ninna Nanna, visto che è appunto dedicata nel contesto natalizio al bambino che si celebra in questa festa. Buon ascolto.
te